Amante del falico illuminato come elizontro Wapata soy colemico quintimo spettitato Mon cervello gravidoi Pismoso un foglio merda e platino Col flusso pesante come l'alito Di un obbligo tradicio Accentuo l'impegno quando scrivo Come l'impegno quando impregno Oppure quando me la giro Ci sono perché sono degno Impresso come si pig su legno Con lo stilo manostrato Con lo stilo massormento Piego il tempo poi brucio ogni tempo Mi illumino di ingegno Se accendo il congegno Ho appreso e apprendo Nozioni per l'evoluzione Da qui di un maestro Mi vivo e mi mergo anche Se scrivo di cento di certo Tiro robe di tutto Rispeggio questa roba Non metto l'esmetto Non presenzio L'ennesima fai dati plastica Talento ista lento west Con Paffanpurci un mammata Mi carappo ludico Io se non scrivo Col cazzo che vivo Già sto un passo Nel sentirmi stupido Questo palco dicono Che mi muovo come l'anticapato Me lo dici Non c'è la mia epoca E' nero di tutti E' malato Con chi chiedi E' nato un perato Te' compasinato Malformato Te' capo intendo Perdi il tempo Ma anche te chiedi un orario Ci si fa Una vita di corsa statica Come tapirula Serena e tranquilla Come tip tap di bunda Fa quelle volte Seguendo cina di alliterrata Cuno l'ho mai creduto Corpo salimente sana Ma bello che è potuto Groups lights I gonna be agree day Today Io non ci credo più Ogni giorno è ripetitivo Come un cazzo di delay Fa quelle merda Dai pareti Scammerda 666 The name Soglie il tuo rapper Preferito Con la faccia sul gabret Yeah Da tempo aspetto Il mio momento Blocco tra poco letto Guarda mi manco Lo trastengo Vuoi metri che senza la presa Scazi come va Master in difesa Grandmaster fresa Torgio Esa Perché al posto di una scuola Domani crolla la chiesa Scarsi modelli con la doppia H Questa è Fica e Sparta Lecce Pines Vada Bacca